Nebbioso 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 Banca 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 Fratello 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 Modificare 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 Principale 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 Semplice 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 Scusa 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 Avanti Avanti Totale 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 Nebbioso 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 Banca Banca Fratello Modificare Principale Semplice Scusa Avanti Totale Giro turistico Giro turistico Regina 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 Intelligente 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 Salvare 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 Conservare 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 Già Miele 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 Notte Notte Isola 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 Bianca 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 Regina Regina Intelligente Intelligente Salvare Salvare Conservare Conservare Già Già Miele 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 vedere isola bianca bruciare bruciare biblioteca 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 vincere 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 cavallo collegare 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze scienza scienza sinistra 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 divertente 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 astuccio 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 bruciare bruciare biblioteca biblioteca vincere vincere cavallo cavallo collegare collegare nelle vicinanze nelle vicinanze scienza scienza sinistra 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 divertente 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 astuccio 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 assonnato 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 tutta la minestra la minestra rilassare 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 Posare Posare Angolo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Costruire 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 Pagare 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 Lieto Importa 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 Assonnato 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 La minestra La minestra Rilassare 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 Posare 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 Angolo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Costruire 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 Pagare Pagare Lieto Lieto Importa Importa Benvenuto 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 Nessuno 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 I soldi? I soldi? I soldi? I soldi? Sentire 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Insetto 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 Strano Che cola Che cola Che cola Che cola Tavola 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 Bisogno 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 Benvenuto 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 Sentire. Qualche volta. Qualche volta. Insetto. Insetto. Strano. Strano. Che cola. Che cola. Tavola. Tavola. Bisogno. Bisogno. Scegliere. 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 Giocattolo. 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 Chiesa. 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 Alimentazione. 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 Tu. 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 Debole. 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 Nome. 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 Grafico. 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 Ritorno. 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 Pieno. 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 Scegliere. Scegliere. Giocattolo. Giocattolo. Chiesa. Chiesa. Alimentazione. Alimentazione. Tu. Tu. Debole. Debole. Nome. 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 Grafico. Grafico. Ritorno. Ritorno. Pieno. Pieno. Perdere. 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 Difficile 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 Sopra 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 Roccia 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 Pericoloso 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 Cercare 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 Direttore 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 Vendere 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 Impressionare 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 Dio Dio Perdere Perdere Difficile Difficile Sopra Roccia Roccia Pericoloso Pericoloso Cercare Cercare Direttore Direttore Vendere Vendere Impressionare Impressionare Dio Caldo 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 cucinare scienziato fuoco fuoco obiettivo obiettivo ricorda ricorda combattimento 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 plastica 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 uovo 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba caldo cucinare cucinare scienziato scienziato fuoco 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 obiettivo obiettivo uomo ricorda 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 combattimento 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 sticke suomo piallo plastica ovo 6 uovo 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 ragazzo lento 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 solido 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 piovoso piovoso scorta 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 viaggio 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 ascolta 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 sicuro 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 cerchio attività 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 ragazzo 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 lento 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 solido solido piovoso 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 scorta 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 cerchio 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 attività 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 strada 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 durante durante elemosinare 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 secchio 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 Mattina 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 Palla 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 Classe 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 Mettere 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 Telescopio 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 fa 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 strada strada durante durante elemosinare elemosinare secchio mattina mattina palla palla classe classe mettere mettere telescopio telescopio fa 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 incontro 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 fallire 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 violento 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 solitario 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 orecchio orecchio sopravvivenza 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 pianista cartone animato cartone animato stasera incontro fallire fallire violento solitario orecchio orecchio sopravvivenza sopravvivenza tredici tredici pianista pianista cartone animato cartone animato stasera parco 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 nube nube sembrare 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 riso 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 futuro dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata raga mentre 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 Riga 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 Tenere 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 Posta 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 Parco Parco Nube Nube Sembrare Sembrare Riso Riso Futuro Futuro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Mentre Mentre Riga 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 Tenele Riga Riga Nebbia. Nebbia. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Raccogliere. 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 Punto. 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 Danno. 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 Rosa. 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 Elettrico. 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 Speciale. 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 Riciclare. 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 Fortuna. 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 Nebbia. Nebbia. Essere d'accordo Essere d'accordo Raccogliere Raccogliere Punto Punto Danno Danno Rosa Rosa Elettrico Elettrico Speciale Speciale Riciclare Riciclare Fortuna Fortuna Ancora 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 Partire Taglio di capelli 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 Percento Marcatore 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 Invitare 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 Giocare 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 Nuovo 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 Mezzo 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 Accadere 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 Ancora Ancora Partire Partire Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Percento Percento Invitare Marcatore Invitare invitare giocare nuovo mezzo accadere volontario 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 negozio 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 squillare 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 ufficio ufficio opinione opinione forte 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 gener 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 Sembré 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 Blu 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 Protietario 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 Volontario Volontario Negozio Negozio Squillare Squillare Ufficio Ufficio Opinione Opinione Forte Forte Genere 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 Febbre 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 Blu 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 Essere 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 Terra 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 Morbido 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 Importante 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 Temperatura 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 Pesseporto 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 Messaggio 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 Dimenticare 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 Dipingere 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 Essere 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 Onesto Onesto Terra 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 Morbido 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 Importante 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 Temperatura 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 Pesseporto Passporto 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 traffico cura cura classico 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 senza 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 piangere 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 madre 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 intelligente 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle dritto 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 chiameriere traffico traffico cura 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 classico classico sem fri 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 sono fri Cameriere. Cameriere. La neve. La neve. La neve. La neve. Straniero. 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 Friggere. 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 Ridere. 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 Friggere. fresco gettare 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 spingere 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 salute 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 veloce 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 comunicare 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 La neve La neve Straniero Straniero Friggere Friggere Ridere Ridere Fresco Fresco Gettare Gettare Spingere Spingere Salute Salute Veloce Veloce Comunicare Comunicare Amico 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 Mnuvoloso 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 Museo Torta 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 Storico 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 Eccellente Eccellente Amico Impiegato Vestito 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 Mnuvoloso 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 Museo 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 Torta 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 Storico Storico Mnuvoloso Mnuvoloso Eccelente Cervo Mnuvoloso Cervo Eccelente Cervo Cervo Vestito Cervo Vestito Vestito Come Come Prestare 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 Suggerire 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 Ape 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Per Permettere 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 Premettere Contattator Costoso costoso ferrovia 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 calendario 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 venire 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 veicolo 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 prestare prestare suggerire suggerire ape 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 mal di denti mal di denti permettere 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 costoso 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 ferrovia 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 Calendario Calendario Venire Venire Veicolo Veicolo Rettangolo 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 Bene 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 Luce del sole Luce del sole Luce del sole Luce del sole Corridore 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 Internet Animale Soldato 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 Ricco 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 Informazione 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 Fortunato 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 Rettangolo Rettangolo Bene Bene Luci del sole Luci del sole Corridore Corridore Internet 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 Animale Animale Soldato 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 Ricco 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 Io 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 I I Pilota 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 ghiglio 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 metà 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 proprio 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 Presidente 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 gola gola autista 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 presto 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 moglie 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 io io pilota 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 ghiglio ghiglio metà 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 proprio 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 presidente presidente dente il il lente il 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 Gola. Autista. Autista. Presto. Presto. Moglie. Moglie. Simpatico. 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 Capo. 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 Giallo. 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 Casco. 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 Nulla. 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 Attraverso. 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 Esempio. Esempio A partire dal A partire dal A partire dal Differenza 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 Preferito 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 Simpatico Simpatico Capo Capo Giallo Giallo Casco Casco Nulla Nulla Attraverso Attraverso Esempio Esempio A partire dal A partire dal A partire dal Differenza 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 Preferito Preferito Ordine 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 Catturare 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 Inventare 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 freddo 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 medicina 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 passato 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 presto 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 nel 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 nato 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 mostrare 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 ordine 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 catturare catturare inventare inventare freddo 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 sembra ment captures di pens этого passato presto presto nel nel nato nato mostrare mostrare il giro il giro il giro il giro aereo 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 dolorante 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 macchina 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 mercato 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 luna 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 tacchino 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 Bere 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 Lato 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 Personaggio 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 Il giro Il giro Aereo Aereo Dolorante Dolorante Macchina Macchina Mercato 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 Luna Luna Tacchino Tacchino Bere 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 Lato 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 Personaggio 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 Cuore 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 Portafortuna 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 Natura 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 Quartiere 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 asciutto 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 fumo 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 cane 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 insieme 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 su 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 capitale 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 cuore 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 portafortuna portafortuna natura natura quartiere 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 asciutto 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 fumo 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 Capitale Itinerario? Ingegnere? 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 Parite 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 Tomba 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 Ventoso Ciao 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Obedire Obbedire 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 far cadere far cadere Far cadere far cadere far cadere Itinerario? Itinerario? Ingegnere? Ingegnere? Parete? Parete? Tomba? Tomba? Ventoso? Ventoso? Ciao? Ciao? A buon mercato? A buon mercato? Obedire? Obedire? Bloccare? Bloccare? Far cadere? Far cadere? Dentista? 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 Lezione? Lezione? Lezione Lezione Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Nevoso Nevoso Rapporto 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 Avere Avere Passaggio Luminosa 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 Maglietta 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 Ciclo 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 Dentista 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 Lezione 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 Tempo meteorologico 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 Passaggio Passaggio Luminosa Luminosa Maglietta Maglietta Ciclo Ciclo Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Mossa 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 Credere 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 Chiaro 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 Programma Maschio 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 Saltare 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 Biglietto Raggiungere Raggiungere Poesia Uomo d'affari Uomo d'affari Mossa Mossa Credere Credere Chiaro Chiaro Programma Programma Maschio Maschio Saltare Saltare Biglietto Raggiungere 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 Rallegrare Rallegrare Giù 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 Noi Qui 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 Alber Albero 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 appena diventare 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 selvaggio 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 sicurezza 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 stupefacente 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 rallegrare rallegrare giù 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 noi noi qui qui albero albero appena appena diventare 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 selvaggio selvaggio sicurezza sicurezza stupefacente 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 ciotola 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 indiano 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 a a a rispetto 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 bottegaio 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 hanke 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 dirigente diligente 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 sottrarre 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 spazio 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 cielo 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 ciotola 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 indiano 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 a a ma si eh no rispetto rispetto bottegaio bottegaio hanche hanche diligente diligente sottrarre sottrarre spazio spazio cielo cielo sussurro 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 ragionare sito web sito web sito web sito web sito web coda coraggioso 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 caccia caccia drago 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 coraggioso commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Sussurro. Sussurro. Ragionare. Ragionare. Sito web. Sito web. Coda. Coda. Coraggioso. Coraggioso. Caccia. Caccia. Drago. Drago. Coraggioso. Fatto. Fatto. Tutti. Tutti. Attività commerciale. Attività commerciale. Ambiente. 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 Luce. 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 Tigre. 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 Pochi. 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 Salutare. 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 Come. Lungo. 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 Gamba. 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 Altro. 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 E. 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 Ambiente. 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 Luce. Luce. Tigre. Tigre. Pochi. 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 Tutti. Salutare. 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 Come. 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 Lungo. Lungo Gamba Gamba Altro Altro E E Un altro Un altro Un altro Un altro Mite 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 Esame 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 Pianta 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 Cartolina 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 Rifiuto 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 Costruzione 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 Assente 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 Buio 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 Bellino M Weiter 1 2 1 3 3 1 2 Esame Pianta Pianta Cartolina Cartolina Rifiuto Rifiuto Costruzione Costruzione Assente Assente Buio Buio Vero? Vero? Povero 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 Taglia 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 Pasto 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 Pianeta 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 Pianeta. Clicca. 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 Grazie. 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 Scuotere. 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 Sciare. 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 Inquinare. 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 Studia. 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 Povero. Povero. Taglia. Taglia. Pasto. Pasto. Pianeta. Pianeta. Clicca. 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 Sciare, inquinare, inquinare, studia, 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 signore, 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 bello, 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 galleggiante. Galleggiante, galleggiante, galleggiante. Famoso, famoso, famoso. Forbici. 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 Maestro. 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 Combattente. Combattente. Combattente Buco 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 Giro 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 Signore Signore Bello Galleggiante Galleggiante Famoso Famoso Forbici Forbici Per Per Maestro Maestro Combattente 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 Buco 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 Sapone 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 Segreto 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 Orgoglioso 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 ho soleggiato a servizio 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 davanti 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 rumore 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 me stessa me stessa me stessa me stessa grande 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 sapone sapone segreto segreto orgoglioso orgoglioso pupazzo di neve pupazzo di neve soleggiato soleggiato servizio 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 davanti davanti i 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 nascondere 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 consigliare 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 posto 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 avvocato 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 immaginare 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 artista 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 scoprire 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 aquilone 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 Perché? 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 Popolare Popolare Nascondere Nascondere Consigliare Consigliare Posto Posto Avvocato Avvocato Immaginare Immaginare Artista Artista Scoprire Scoprire Aquilone Aquilone Perché? Perché? Significare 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 Fretta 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 Città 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 Evento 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 Elettronico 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 Introdurre, lontano, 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 generalmente, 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 vacanza, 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 programmatore, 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 significare, significare, fredda, fredda, città, città, evento, evento elettronico elettronico introdurre introdurre lontano lontano generalmente, generalmente, vacanza, vacanza, programmatore, programmatore, programmatore. programmatore. programmatore.